Ah, ecco, devo dire che speravo di meglio E tu chi saresti, giovanotto? Neville Pachoc Bene Neville, sono certo che troveremo un posto per te nei nostri ranghi Vorrei dire una cosa Bene Neville, sono certo che saremo tutti affascinati nel sentire quello che hai da dire Non importa che Harry sia morto Neville La gente muore tutti i giorni Amici Familiari Sì Abbiamo perso Harry stanotte Ma lui è ancora con noi Qui dentro E così Fred E Ramos Tonks Tutti loro Non sono morti in vano Ma tu lo sarai Perché ti sbagli Il cuore di Harry batteva per noi Per tutti noi Non è finita Comprito Non è finita